Un più. Ecco, ti ho insegnato a camminare sopra serpenti e scorpioni e tante altre cose ancora. Questo mi aveva detto mio padre. Mi aveva mostrato gli scorpioni che si nascondevano sotto i sassi. Mi aveva insegnato il nome degli alberi, dei fiori selvatici e delle piante grasse. Ma soprattutto mi aveva insegnato ad andare a caccia sul greto del fiume e ad amare il barcone, ormeggiato sulla riva, dove vivevamo. La domenica pomeriggio salivamo con mia madre sino a Villa Lucia e da lì ci godevamo la vista della città sotto di noi e del fiume lontano, dove si intravedeva anche il barcone che ci faceva da casa. Era un benessere che la vita concedeva gratuitamente alla mia famiglia, oppure era un benessere che l'evoluzione della nostra famiglia ci concedeva. Adesso sono per quest'ultima ipotesi. Il rispetto che mio padre e mia madre avevano per l'ambiente, l'attenzione che entrambi avevano avuto per la mia educazione, mi hanno lasciato un'impronta, delle conclusioni, dei convincimenti che hanno allargato il mio sentire. I miei genitori mi parlavano dei loro problemi, di persone oneste, ed io gli parlavo dei miei. Una sera dell'ultimo dell'anno udii mio padre che pronunciava questa frase: "Assoluto, che sei conoscibile solo nel mio intimo, io ti benedico, in modo che tu benedica sempre me." Era vero, nel periodo umano della nostra evoluzione noi siamo l'assoluto nella forma di uomini. Mio padre si sedeva davanti alla scrivania saracinesca che occupava gran parte del barcone, prendeva da un cassetto un libro dei maestri immateriali e leggeva. Ogni vita ha le sue limitazioni, che inducono l'incarnato a scontrarsi con le esperienze che lo portano a comprendere. "Che significa, papà?" dicevo. Io avevo 15 anni. "Significa che tu sei tutto quello che hai imparato nelle vite precedenti e sarai tutto quello che stai imparando adesso, e non solo." "Perché non solo?" Mio padre me lo spiegava, ma io non lo capivo. Adesso lo so. Perché dopo ogni vita il nostro sentire si fonda con i sentieri affini e noi non rinasciamo mai identici a prima e ad ogni vita siamo un più e un più.